A posto, tutti seduti, noi abbiamo qualche punto così, giusto per aspettare la classifica di questa sera Tutti i colori in giro stanno, la passativa non so quante volte No no, ci sono, ci sono le guardie in giro, ci sono dei tavolieri in giro, ci sono, non mi ricordo mai come si chiama, no? Un bel miliardo, ricercati, poi ci sono dei furfatti in giro, c'è una ricercata lì, uno verde qui Io, vedo inutile che dite io, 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 perché c'è uno che si è nascosto, io li vedo tutti, tutti Sì